5 4 3 2 1 via in destra 4 meno lunga in destra 2 al palo ripeto destra 2 al palo per accenno destro in sinistra in sinistra 2 alla ringhiera eccoci qua in destra 2 strettoia 50 sinistra 2 2 tempi lunga in destra 1 in destra 3 per accenno sinistro per sinistra 4 meno e alle case destra 1 in sinistra 2 strettoia 30 destra 3 sale questa destra 3 sale in sinistra 2 in destra 2 scende per tornantino destro questo tornantino destro in tornantino sinistro butta giù una marcia in destra 2 30 alla zebra destra 2 più in sinistra 2 in sinistra 2 2 tempi sale in accenno destro in accenno sinistro in destra 3 30 30 destra 3 lunga lunga per sinistra 2 più più chiude ripeto sinistra 2 più più chiude 100 100 vai bravo bravo vai qui 100 vai qui 100 ora in sinistra 3 in destra 3 30 destra 3 per sinistra 3 in sinistra 3 ancora in destra 2 ripeto destra 2 molta attenzione no cambio strada per sinistra 3 piena bravissimo ripeto sinistra 3 piena 30 destra 3 più vai in sinistra 3 lunga per destra 4 50 al muro sinistra 3 per cambio strada chicane entra a destra per vai destra 5 100 tornantone sinistro qua vogliono spettacolo in tornantino destro 50 sinistra 2 più più scende vai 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 50 50 no taglia accendo sinistro in destra 2 chiude alla zebra tornante sinistro ripeto alla zebra tornante sinistro 50 destra 3 lunga in sinistra 3 per sinistra 5 per destra 5 vai pieno fidati in destra 2 più più scende 100 destri ripeto 100 destri in sinistra 2 per sinistra 3 in destra 4 per sinistra 2 per 50 sinistri in sinistra 2 in destra 1 per tornantino sinistro per tornantino destro in sinistra 2 2 tempi in in destra 3 in sinistra 3 in destra 3 lunga per sinistra 3 2 tempi lunga chiude per destra 2 vai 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 shikan entra a sinistra vai 50 alla casa sinistra 2 vai vai gioco per per te bravo vito vai pure destra 3 per destra 3 sale per sinistra 3 lunga vai e tutti tutti per al centro sinistro per destra 3 lunga lunga per bravissimo destra 6 vai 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 in tornante sinistro falli godere per vai destra 3 in sinistra 4 e al cartello si scende per accenno sinistro scusami accenno destro accenno sinistro e accenno destra ancora per sinistra 5 e subito destra 4 più 50 adesso vai destra 6 per sinistra 6 per destra 6 vai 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 ora ai 30 e si cambia strada con sinistra 1 vai 20 a rail accenno destro si scende molta attenzione in sinistra 2 si scende molta attenzione in destra 2 2 tempi diventa 3 bene all'albero sinistra 1 in accenno destro 100 in vai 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 schiaccio le palle destra 3 lunga in accenno sinistro e accenno destro 50 alla ringhiera accenno accenno sinistro accenno in accenno destro 30 alle case sinistra 1 diventa 2 valla scivolare mi fai sborare vito c***o vai 30 alle no dove c***o dai di c***o ok destra 3 vai scuola per destra 3 in tornantone sinistro per tornantone destro vai buttala tornantone destro vai buttala buttala bravo 50 tornantone sinistro per accenno destro per alla zebra sinistra 4 per tornante destro per tornante sinistro 50 sinistra sinistra 6 50 vai vai con sinistra 6 qua c***o entra sinistra alla casa destra 3 per accenno destro e vai spalanca apri tutto destra 5 sconnesso e subito si entra nella chiola da destra area babuca iola che si entra nella chiola vai con la chicane qua benissimo 100 tornante sinistro che fiamme fioi vai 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 50 tornante destra 50 vai vai a vista tornante sinistro vai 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 e mi voglio godere tutti questi momenti vai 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 tornante destra siamo arrivati vai dai butta via vai Vito bravo bravo vito bravo bravo vito vieni la fiamma turnare per a cioè che riz ti ges che att Grazie a tutti.